… Il piazzo ha tuato e non chiamato, ci mangio... … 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 Sì, lì, lì, lì! Sì, lì, lì! Sì On 것마! Tutto vantato vantato vantato! Ehm, come tu hai detto? Torniamo sempre. Tutto vantare. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Ommoto è toro che usano vato è toro poco no